Dal New York Horace leggo tre poesie. C'era una volta l'orologio e bugia. C'era una volta. Posdì che la memoria è pane quotidiano, ma non ci piango sopra. E so che l'arte e la poesia devono poggiare sui ricordi da dimenticare, che però devono tornare illimpiditi. L'ha scritto Rilke, tra altri. E mi ricordo in tutti i messi a posto, e mi fa soffrire, e mi dà fastidi. Mi sostengono nel vivere di oggi, ma aiutano a fare la vita ad ogni giorno, mi danno la gioia del vissuto, la consapevolezza delle scelte, la chiarezza nelle emozioni. La mia preferenza va nel presente. Può aprire il futuro, per me breve, lungo per altri, di quel che c'ho e di quel che n'c'ho, di quel che posfè, di quel che n'ho da fè. Ma c'era una volta. L'orologio. C'ho una peccia d'orologio, le ore van per cont lor, i giorni sembrano fulmini. La sera corre alla sua fine, scivola l'alba verso il tramonto. E il prim d'anno è già San Silvestre, mezzogiorno e mezzanotte, passne che m'accorg. Gira e gira e non si ferma, basta chi do la carica la mattina, co d'udì la destra, ma la rutina. L'ha messa al polso appena nata, ho fatto anche a stols, perché etichettava forte. Alle 2 di notte. L'aveva in vin, m'han detto, la fiera, sa 3 lirette, tu una scatola de scarpe. Vuoi comprare un orologio d'oro, un Omega, un Christian d'oro, un gioiellino firmato da donna, con gonna che s'addica, esatto al millesimo di secondo, il sole brillerà così la luna. Non ne sbaglierò una. Bugia. Per casa trovo un fascicolo ciclostilato, antologia di poeti strani degli anni 60. Docera il mio ragazzo, sa la sua prima poesia. Sa una dedica per me, una firma. Pareva voler in alto fora della pagina. Diceva che il suo amor per me sarebbe stato eterno, azzurro come il cielo. La bugia m'ha fatta me da subito la poesia. Grazie.